Il gruffalò Un giorno un topino, allegro e gioioso, andò a passeggiare nel bosco frondoso. La volpe lo vide. Che buon bocconcino, pensò, osservando il bel topino. Ciao topo, lo sai? La foresta è insidiosa. Dai, vieni da me che ti offro qualcosa. Sei molto gentile, ma dico di no. Mi vedo per cena con il gruffalò. La volpe gli chiese, e chi sarà mai? Ma come, davvero tu non lo sai? A zanne tremende, artigli affilati e denti da mostro di bava bagnati. E dove lo incontri? Accanto alla roccia dall'acqua lisciata e a cena di vora volpe impanata. Volpe impanata? Ehm, ho da fare! E la volpe sparì senza farsi pregare. Che volpe sciocca, pensate un po'. Crede che esista il gruffalò. Avanti andò il topo e incontrò la civetta, che scese dall'albero senza gran fretta. L'uccello pensò, ma che dolce spuntino! E senza indugiare si fece vicino. Ciao topo, di un po', stasera sei solo? Ti va una cenetta da prendere al volo? Sei molto ospitale, ma sono impegnato. Dal gruffalò a cena son stato invitato. L'uccello gli chiese, e chi sarà mai? Ma come, davvero tu non lo sai? A ginocchia nodose, e terribili unghione, e un bitorzolo verde in cima al nasone. E dove lo incontri? Qui in riva al fiume, ha, e mangia civette con tutte le piume. Con tutte le piume, cremò la civetta, e vum, volò via come una saetta. Stolido uccello e gran credulone, il gruffalò è solo una mia invenzione. Avanti andò il topo nel bosco frondoso, contento, felice, allegro e gioioso. Un grigio serpente sbucò tra l'erbetta, ma guarda quel topo, pensò. Che cenetta! Ehi topo, che fai solo nella foresta? Dai, vieni da me, che facciamo una festa. Sei molto gentile, ma dico di no, mi incontro per cena con il gruffalò. Con il gruffalò chiese, e chi sarà mai? Ma come, davvero tu non lo sai? A occhi arancioni, la lingua molliccia, e acule i violacei sulla pelliccia. E dove lo incontri? Qui in riva al laghetto. Ah, e ad ora i serpenti cotti al funghetto. Serpenti al funghetto, per dindirindina, e scivolo via tra l'erba fina. Che sciocca la biscia, nemmeno si sogna che il gruffalò è solo una bella menzogna. Ma ecco che il topo, non molto lontano, si trova davanti un tipo un po' strano. Con zanne tremende, e artigli affilati, e denti da mostro di bava bagnati. Ginocchia nodose e terribili unghione, e un bitorzolo verde in cima al nasone. E occhi arancioni, e la lingua molliccia, e acule i violacei sulla pelliccia. Aiuto, aiuto, si salvi chi può, ma allora esiste il gruffalò. Il mostro esclamò, ehi topo, ho fame, saresti assai buono mangiato col pane. Ti sbagli mio caro, io son la creatura di cui tutti quanti qui hanno paura. Lo so che non sembra, ma non è una bugia. Appena mi vedono scappano via, e se non ci credi vieni con me. Ok, disse il gruffalò, ridendo tra sé. Avanzarono i due nella foresta ombrosa, finché il gruffalò disse, ehi, sento qualcosa. Li vide il serpente e rimase di stucco, gli sussurrò il topo, e non c'è trucco. Corbezzoli, è vero! esclamò la biscia, e scivolò via tra l'erba liscia. Il gruffalò fece, ma è stupefacente, e il topo rispose, non sono uno che mente. Camminarono i due, senza gran fretta. Poi il gruffalò disse, toh, una civetta! L'uccello li vide e rimase di stucco. Ecco lì il gruffalò, e non c'era trucco. Civetta, sei tu! la salutò il topo. Ciao, ciao, caro amico, vediamoci dopo. Han tutti paura, disse il mostro interdetto, e il topo rispose, te l'avevo pur detto. Andarono avanti tra l'erba e tra i sassi. Poi il gruffalò disse, sento dei passi. La volpe li vide e rimase di stucco. Un gruffalò vero, non era un trucco. Addio, caro topo, d'un fiato esclamò, e in fondo alla tana se ne scappò. Il topo concluse, lo vedi da te. Qui attorno han tutti paura di me. Ma ora mi sa che ho una gran fame. Che voglia di gruffalò col salame. Gruffalò, hai detto, ehm, ho un impegno. E via scappò il mostro senza ritegno. Tra i fiori e le foglie, e gli aghi di pino, si siede felice il bel topolino. Poi trovo una ghianda. Mmm, è squisita. Che bella giornata, che dolce è la vita. Fine